Bella rega, sono Lozze e questo è l'undicesimo episodio della Stratosphere Survival. Allora, nell'episodio precedente mi avevano chillato e avevo perso tutto. Si vede che non avevo messo abbastanza torce. Va bene, in questo episodio esplorerò la buca o il buco, fammi vedere, anzi quel che resta, anzi no ma che è il buco, il buco l'ho già esplorato, devo, guarda il tipo, guarda il tipo impazzito, esplorerò il coso, come cazzo si chiama? il corridoio degli orrori. Guarda li sono rinati, ci godo, aspetta un attimo. figlio di puttana, mi vuole spingere giù. Cazzo è? Patata, che cazzo è? Beh, l'ha messo da poco, da pochi updates, updates. Perché non l'ho mai vista, non so a cosa serva. Now, pdise, vaffanculo va, vaffanculo vai giù te, pezzo di merda. Trepa. Zeo, io ne avrei messo qualcun altro. Che cazzo fanno sti imbecilli? Si tirano le fresce da soli. Pd. Che imbotta. Che botta c'hanno. Guarda lo Slender lì, eh, Enderman. Enderman. Creeper. Che cazzo è? Cazzo è? Pd. Sì. Ah, ok. Te ne devi andare, pezzo di merda. Bene, dovete andare. Pezzi di merda. Quanta cazzo di vita hanno? Olè. È stato ammazzato da Enderman. Mamma mia, ragazzi. Che partita. Che partita. Sto episodio spacca il culo. Dai. Adesso. Allora. Dai, forza. Mi devo andare a riscattare? Bastardo del cazzo. Dove cazzo sono le torce? Ah, se le è fottute. Tutte. Questa è la porra sul retro. Ho sbagliato. Adesso ti ribecco, bastardo. Ti ribecco, caro mio. Pd. Cazzo fa qua. Devi morire. Figa, che paura. Con i tuoi versi da... Non si dice. Fai calmo. Ho perso la patata. Cazzo, potevo farci un documentario. Eccolo. Ma dove hai, pezzo di merda? Sì, vaffanculo. Ops. Chi è il meglio? Occhio che cadi, eh. Occhio che lì c'è il buco, eh. Stai in occhio. Perché mo' t'ammazzo. Dai, vieni. Vieni. Perché non vieni? Oppa. Ops. Ops. Ridatemi tutta la mia roba. Occhio di Ender. Grande. Le torce? Bravo. Sarà meglio per te. Oh la la. Oh la la. Una cassa. Una casseruola. Togliete sti cazzo di pipistrelli. Sto a sbrocà. Sbrocco male, regà. Oggi sbrocco male. Metti. Metti. Arenaria, minchia. 59. Minchia. Patata. Perla Ender. Wow. Che cazzo è? Non lo so. In survival non l'ho mai droppata. Dunque. Che bastardo. Piazza ste torce. Perché mi fai incazzare? Eeeh. Zucca. Zucca. Ci godo che... Era da un botto che volevo fare sta roba. Tiè, mettete la zucca. Minchia non si vede un cazzo. Allora. He is watching. Sta guardando. Sta aspettando. Sta ascoltando. Lui conosce. Lui conosce. Lui vede. He will kill you. Ti ucciderà. È inevitabile. He is coming. Tua madre puttana non c'è? Come cartello. Peccato. Mi sarebbe piaciuto molto. Spacca sta cassa del cazzo. Portale Ender. Wow. Dai. Stracarico. Rega. Guarda i pipistrelli qui. Se stanno a fare. Er party. Notturno. Er notturnone dee. Er notturnone house. A proposito di house. Che cazzo. Ci stanno a di. Allora. Arenaria. Guarda che nevica. Ma vaffangua. Qua. Non me ne fotte un cazzo. Non me. Dove cazzo è il piccone? Forse sto dicendo un po' troppe. Parolacce. Ma. Non me ne fotte un cazzo. Hm. Giusto per restare in tema. Allora. Piddi. Oh. Salimo. Quattapo cazzo me ne frega. Non voglio cazzi. Lo giuro. Ecco. Allora. Perla ender. Ora. Metti qua una torcia. Voglio andare. A vedere. E. Eccolo là. Neve e notte. Cioè una cosa peggiore non c'era. Scendi giù. Cazzo. Della puttana. Ups. Uops. Adesso. Andiamo. A far vedere chi comanda. Allora. Dove lascia? Possione di forza. Di forza. Rigenerazione. Carne marcia. Possione di rapidità. Velocità 2. Li devo togliere a mano sti cartelli. Anzi no. Olè. Oxidian. A proposito. Rega. Chi cazzo è? Ma vattelo a piander il culo. Devo saltar di là. Non saltar dentro. Maro. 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 Tra un po' andavo giù. E basta. Basta. Togli ste cazzo. Di puttanate. I cartelli che cadono giù. Poi il drago se li legge. No. Questo qui che cazzo di portale è? Del drago. Boh. Sì. Adesso decine. Olè. Sguaino la spada ormai come un maestro. Ragazzi che notte. La nottata house. Su Minecraft. Accompagnati. Dal grande dj. X lo z. Questa notte piena. Di sorprese. E di pretese. Sai cosa? Ho trovato. Non è qui. Quello che cerco. Piazza. Un pochito di torcia. Occio. Premi occio. Bisogna stare in occio. E premere occio. Intanto ora. Sto bucando. E mi sto riempendo. Di. Avenavia. Come di vebbe qualcuno con la Eve Maosha. Avenare. Allora. Allora. Sento dei mob. And. And. I want. I want. I want to. To find them. Cazzo. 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 Ecco. E' aperto. Fanculo. Piccone. Porco. Esatto. Ho un'idea. Là nel corridoio. C'era. Che cazzo è? Simone io qui sto andando Fermo, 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 fermo Sto andando incontro Alla muerte Scale Scale Metti sta cazzo di roba Scale Metti una torcia Scale che, dunque Andavano in su Portavano più o meno qua Mamma mia, ragazzi Devo svuotarmi l'invent Com'è che si dice in inglese? PD, PD Allora PD, ho paura di andare giù dal drago Dopo sono fottuto PD Hola pipistrellos della noce Mi è una gran cazzata sto gioco Cioè, stanno dormendo Appena passo io si svegliano Cazzo dici? Mica sto facendo casino Qua chiudi che non voglio cazzi Ed eccoci Qui Sotto le scale Dove porta sfiga stare Eccoci qui, regas E questo È il termine dell'episodio Ci vediamo alla prossima Restate sintonizzati Stay tuned Bella regas Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti